musica fermate il carico che hanno messo una è morto il jankrat hittato morto jankrat soldato in alto cioè sono alto in fondo a destra oh segnata se non fate venire qua segnata mi ha missato con tutte le palline morto il loro reaper segnata hittato wistone hittato me ne vado no non è sceso c'è quello lì che ritico là sopra e quit non so se ci arrivo hittato jankrat morto segnata reaper sulla destra insieme a winston reaper sulla destra insieme a winston c'è ancora soldato winston sale morto winston morto ok c'è ancora reaper sì ancora re adesso lo butto giù no jankrat hittato morto jankrat dai winston winston straitato non lo vedo morto fara in alto no è junk si è fara fara morta lì per dietro hit per dietro hit per dietro hit per dietro winston winston morta daie daie hitato il loro soldato per caso si è salito da sopra eh con il rampino si può salire? con il rampino si si vedete di qui sopra c'è winston in ulti morto eh c'è guido ancora sopra dove? solo eh sopra di me proprio sopra di me ma mi pare che ne hanno no ne hanno uno si solo uno ah no cazzo era solo a destra ho capito non avevo capito dove era ah ok pensavo mi avessi visto dove ero no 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 non riuscivo a vederti perchè ero tipo infognato va bene va bene tranquillo tanto sono morto la prima volta sono 9-1 vai tranquillo no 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 winston winston qua winston qua help eh c'è anche i reaper ah sono morto dove sono? sono sotto primo checkpoint merda vado su vado su vado su non prende la t nooo mancava ciao è stato un piacere hanno una simmetra dietro il carro uno a sinistra dai che c'è riperlow ah no la loro guido a destra non l'ho proprio visto non l'ho calcolata mi ha bloccato mi ha bloccato mi ha bloccato se vediamo la loro guido passa da sotto si ok oh winston è venuto winston è venuto da me sopra si tenata merda dai dai tranquilli tranquilli non si saprà che l'ho tenata adesso no non credo che serve dov'è la guido? vista morta morta tranquilli tranquilli soldato è morto morto reaper morto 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 morta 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 arriva soldato è che se no non posso farci niente eccola morta la widow segnata morto arriva soldato Nikki software Hittato soldato Sto a 14 Verrò a farmi Verrò a farmi curare Dietro Dietro di te Oh Grazie Ti voglio bene anche io Oh Tornato su C'è la ulti di Widow Bison Morta Morta La Tracer La Widow è ancora lì Lignato a sinistra Hittata la Widow Porta segnata Ok In chi è? Abbiamo Abbiamo portato il destro indietro Winston Potremmo andare sulla destra Winston sulla destra Hittato in testa Buona Ancora in game Sì Noi stiamo giocando a Overwatch Per me entra La faccia Simmetra Se volete farne una Morta la Widow Hittato Viene a destra Hittato Zegnatta Boom Andiamo Oh L'ho missato Hittata la Simmetra Hanno un Zegnatta No hanno preso un Reinhardt Al posto di Winston Hittato ancora Lassi in metra Buona Qualcuno C'ha Gatritch Sì Timo c'è dietro Sì Io sono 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 L'ho hittato Un paio di volte Non mi toglia la vita Ho trovato il telebarco nemico Teletattico Guarda la fara Dove? Dove no Hanno Hanno il telebarco Raga Oh Distruggiamo il telebarco Eh ci può stare Vai vai Ho trovato il telebarco Distruggiamolo Ho distruggito il telebarco È fatto È fatto No È già No è fatto Vediamo dopo Vieni all'alto Tesoro Sì C'è la Widow in alto Ah ok No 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 Mi arà Mi arà La loro fara è morta È stato un piacere Sì sì Vabbè Gli ho appena arati Da un malissimo Da dietro Eh io Faccio la voltieranda Morta la loro Widow Zegnatettato Ma questa Questa simetro Che cazzo sta facendo? Ci sta a provà Però Non ci riesce Non ci riesce male Ma non ci riesce mai Proprio nella vita Para Vieni qua Vieni qua Un rendezvous Con la morte Grazie amico Sì però Ci volevamo bloccati Siamo portando Sto in dietro il carico Ok Para Hittata due volte Morta Poverini 27-4 Con Widow Io ho fatto 10-5 Hai dati troppo Vabbè Mi dispiace per loro Come lui 10-5 con Lucio E' ingratta Era con noi questo Sì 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 Vabbè Sì Ciao belli Ci stavo Ci stavo Anche se Che culo Che culo 7884 La loro Widow Poverina Veramente poverina Non ha fatto un cazzo Ma sai niente Ha ucciso due volte Mai poi basta Sai che Stavo con 34 8410 danni inflitti Con Widow Con Widow Vabbè We wanna wait We wanna wait Gioco ai videogames da quando avevo Due anni Adesso sono il re del let's play We wanna wait